Musica Forti! Fortiнопà! Guardate! Porti! Ce l'hai? Paolo rientra... Eeeehh grande... 3,3,3,3 Fatti girare così, fatti girare, va bene 3 contro 2, siamo noi Non rischiamo nulla, facciamoli girare Fatti girare, bravo Vai, vai, vai Sì, vuole esci Bravo, bravo, bravo Chiudiamo le gambe raga, gambe, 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 chiudte Nooo Va bene, va bene così Attaccavi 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 Guarda qua, un giorno Guarda qua, un giorno E' un palo a testa, dai, va bene Ragazzi, uno che torna Sono 4 Nooo Bravo Capri, bravo Capri, va bene Grande Grande Mopro Senta solo Senta solo Senta solo Fai girare la palla Fai girare Fai girare Fai girare Dai, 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 dai Falla girare Siamo uno in meno 4 minuti Distanza, distanza 5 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 6 5 6 6 6 6 6 6 7 7 8 9 9 10 11 12 12 13 13 15 15